Non siete padroni delle strade, giocate nel parco, non calpestate l'erba, fuori da questa casa, via dal quartiere, fuori dai piedi, fuori dal mondo, la banda che non è padrona della strada non conta, è vero, è giusto, è così. Io dico diamogli sotto, io dico botte, facciamogli a pe... Ah, già, e se quelli dicono pistole? Allora forse è meglio lasciar bene. Cosa? Avete passato i limiti una volta di troppo. Chi ha cominciato? Chi ha salito, baby John, oggi pomeriggio? Chi ha salito me il primo giorno che sono arrivato? Chi ti ha detto di venire? E a te, chi l'ha detto? Tornate, da dove venite? Pagnoli! Ebreo! Guapo! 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 Papa! Guapo! A te, chi è il primo giorno Grazie per la visione!